No, non è che ce la fa, però si fa l'entrazione, fuggiamolo. Mi è strusciavano, bravo e no. Mi è strusciavano, bravo e no. Mi è strusciavano, mi è strusciavano, mi è strusciavano. Gatto! Tutti i finestrini che fa un macello, che riempiti! Ah! Ah! Ma non è che sta fattando? Ma non è che sta fattando? Ma non è che sta fattando?